ad un altro ospite qui da noi negli studi, nei saloni delle feste di Telebari, ed è, adesso ve lo presento subito, è un famoso cantautore che si chiama Vito Calefatti. Prego, scenda rapidamente con un maglione sobrio, una magliettina sobria, così che non si fa notare molto. È bravissimo sicuramente. Prego, signor Vito Calefatti, lei è proprio Vito Calefatti di cognome? Sì, Vito Calefatti, anche perché voi qua avete via Calefatti. Ebbene. Ed è stata dedicata ai miei antenati, perché quel pezzo lì, prima di essere chiamato via Calefatti, si chiamava diversamente. I miei antenati fecero un discorso politico, non furono accettati, li cacciarono via. Disse basta Calefatti, basta, via Calefatti, via Calefatti. Arrivò il sindaco, via Calefatti, hanno gridato, e via Calefatti sarà. E via Calefatti sarà. Ma io voglio sapere, questi capelli così pettinati in maniera originale, se li fa lei o va dal parrucchiere? È merito dello shampoo libero e bello. Oh, stupendo veramente. Bene, io adesso comunque voglio dire ai telespettatori di non telefonare più, perché ormai quello che è fatto, adesso le nostre centraliniste, le nostre segretarie stanno raccimolando un po' tutti i punteggi, mentre spero che la giuria qui popolare l'abbia già fatto. Tra un po' leggeremo le votazioni sul cartellone e diamo spazio a Vito Calefatti per un suo pezzo. Qual è il pezzo che ci canterai stasera? Si chiama Avevo paura. Di che? Queste paure sono state ereditate quando mia madre mi ha concepito. Altre paure sono state acquisite, ma altre paure sono positive, li voglio io queste paure. Infatti ascoltate, quando ero soldato avevo paura di sparare col fucile. Perché i soldati che stanno in Jugoslavia non hanno anche loro paura di sparare e di ammazzare? Perché? Perché hanno il coraggio di fare le cattiverie. Ecco. Invece Vito Calefatti fa un invito alla paura di non fare il soldato e di non ammazzare. Bene, ahatevi sotto. Benissimo, prego, puoi andare alla tua postazione? Lasciamo lo spazio a Vito Calefatti con Avevo paura. Facciamo via Calefatti adesso di nuovo. Oh, ma veramente devo andare via Calefatti? Ho detto ai tecnici, fatemi fare la prova, quando io canto mi devo pure ascoltare. Va bene, io vado avanti. Ma qua funziona la loro? Funziona, è la regia che mi deve trasmettere la musica. Ma lei che ha le mani un po' così, la regia ha detto che può andare, lei deve andare. Va bene. Calefatti, io invece, adesso chiama via Prisco Medeto. Più musica, grazie, adesso mi sento. Mi sento, bravo Calefatti. Avevo paura, avevo paura, quando ero bambino avevo paura, avevo paura, avevo paura all'imbrunire di rientrare dentro casa. Aspettavo nella strada la mamma e il fratello, credevo di trovare chissà in quel silenzio. Aspettavo nella strada la mamma e il fratello, credevo di trovare chissà in quel silenzio. Quando ero ragazzo avevo paura, avevo paura, avevo paura nel giorno di festa, quando scoppiavano i petardi. Mi mettevo a gridare, scappavo nel letto, temevo che le case dovessero crollare. Mi mettevo a gridare, scappavo sotto il letto, temevo che le case dovessero gridare. Quando ero a scuola avevo... Ragazzi, così non capiscono più la mia canzone, attenzione. Quando ero a scuola avevo paura, avevo paura, avevo paura dell'aritmetica, quando il maestro mi chiamava. Il
il problema, non fai le tabelline, non sai, torcendomi un braccio mi picchiava le spalle. Il problema, non fai le tabelline, non sai, colpendomi le spalle mi dava tante botte. Mia madre dice, mi aveva nel grembo, in tempo di guerra, di fame e dolore. Mia madre dice, vegni alla luce, nel buio terrore, a suono di bombe. Avevo paura, avevo paura, quando ero giovane avevo paura, avevo paura, avevo paura d'avvicinarmi e di parlare ad una donna. Diventavo tremante, rosso balbettante, mi sentivo in disparte e restavo in dolore. Mi sentivo in disparte, rosso balbettante, mi sentivo in disparte e restavo in disparte. Quando ero soldato avevo paura, avevo paura, avevo paura di marciare e di sparare col fucile. Dicevo al cappellano, buttiamo la divisa, il tuo Dio è d'accordo, noi siamo in peccato. Dicevo al cappellano, è un melodramma, la divisa, il tuo Dio è d'accordo, noi siamo in peccato, ma sono già adulto. Forse io temo di non liberare questa mia vita dalla paura, di non trovare l'amore, partire per la guerra, diventare vecchio, svanire nel nulla. Di non trovare l'amore, partire per la guerra, diventare vecchio, svanire nel nulla. Quando ero bambino avevo paura, quando ero ragazzo avevo paura, quando ero a scuola avevo paura, quando ero giovane avevo paura, quando ero soldato avevo paura, ma sono già adulto. Avevo paura, ho paura, ho paura, ho paura. Chiediamo un bis un'altra volta, avevo paura. Bravo, bis, Vito, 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 lo reclamano. Vito, sei niente. Esci a ballare. Basta, sei niente, Vito, non vale la pena ballare. Vito, giovane. Vito, che vogliono ballare qua, si aprono le danze. Vito. Avevo paura, avevo paura, avevo paura. Avevo paura. Facciamo un ballo in casa.